La sveglia suona già da diversi minuti, con il suo fastidioso ed acuto suono che penetra le orecchie arrivando a martellarti il cervello. Michael era solito svegliarsi al secondo bip della sveglia e passare i successivi 10 minuti ad occhi chiusi, ma con il cervello già attivo. Era il suo momento di ritorno alla realtà. 10 minuti, non di più. La coccola che si concedeva sotto le calde coperte prima di risvegliarsi e cominciare la nuova giornata. Forse il momento più bello, quando il corpo è ancora immobile e assopito e la mente può sfruttare tutte le energie. È come accendere l'auto in inverno, qualche minuto prima di partire. Il motore si scalda, i vetri si sghiacciano, la temperatura all'interno diventa più gradevole e quando si ingrana la prima, per mettersi in marcia, tutto sembra funzionare meglio. Michael considerava quei 10 minuti allo stesso modo. Sentiva l'energia arrivare ad ogni cellula del corpo, il sangue riprendere il suo corso, veloce e caldo come un fiume che finalmente torna ad accogliere acqua dopo una pioggia nei periodi di siccità. Ogni parte di sé si svegliava e scaldava in quei suoi 10 minuti, ogni cosa, compreso là sotto, il che dava ad ogni risveglio quel senso di soddisfazione. Sarebbe arrivato il momento in cui, laggiù, non si sarebbe svegliato nulla. Sarebbe cominciato con qualche giorno ogni tanto, per poi riproporsi sempre più frequentemente, fino al tragico epilogo finale. Ma ora, a 27 anni, non era un suo pensiero. Tutto si svegliava e metteva in moto alla perfezione, nei suoi 10 minuti che gli bastavano per cominciare un nuovo giorno e che, soprattutto, gli servivano per portare il suo cervello al massimo risveglio, facendolo giungere ogni mattina sempre alla stessa conclusione. Devo alzarmi a pisciare. Questo è ciò che succedeva ad ogni alba, tutte tranne questa. La sveglia continua a cadenzare il suo lamento, nella più totale indifferenza, quando un braccio spunta da sotto le coperte alla ricerca di un disperato modo di zittirla. La mano si muove alla cieca sul comodino, fino ad incontrarne il profilo della bastarda urlatrice. Michael cerca il pulsante che disattiva la suoneria sulla parte superiore, ma si rende conto di aver spostato la sveglia pochi centimetri più indietro durante la ricerca al buio. Il braccio diventa troppo corto. Il suono comincia ad innervosire il ragazzo, penetrandogli nella dolorante testa. Per qualche secondo, quel suo incessante suonare gli ricordava la signora Louise, l'amica di sua madre. Capitava sovente, soprattutto nei fine settimana, che lei ed il marito si presentassero alla porta con una torta per passare il pomeriggio in compagnia dei suoi genitori. George Walker, il padre di Michael, al sentire il suono del campanello di casa, incrociava lo sguardo della moglie e con la voce che sembrava lo sfogo irritato di una persona con l'abbassamento cominciava il suo solito borbottio. «Ehi, non dirmi che sono loro, non dirmi che è quella frantuma palle della tua amica col marito al guinzaglio». E intanto cominciava a sbattere il giornale sul tavolo. «Ma non hanno niente da fare quelli, non hanno altri amici da andare a torturare». «Parla piano che ti sentono», gli rispondeva la moglie ammonendo e portandosi l'indice di traverso sulla bocca e sulla punta del naso, nel segno internazionale del stai zitto. In realtà Eleanor tratteneva la risaltina, tanto era grottesca la situazione tutte le volte. «Mandali via, non aprirgli, fai finta di niente. Penseranno che non siamo in casa», gli bisbigliava il marito, mentre lei si avvicinava alla porta. «Tutto quello che vuoi, ma non aprire quella porta». E lei spesso doveva fermarsi a respirare ed asciugarsi le lacrime, cercando di calmare le risate. «Smettila, cretino!» lo sgridava cercando di ricomporsi. In tutto questo Michael assisteva alla scena divertito. Intanto, appena Louise e il marito fossero entrati in casa, lui sarebbe corso ai ripari in camera da letto, abbandonando i genitori al pomeriggio di agonia. Aprire la porta era come aprire un rubinetto di una diga. In questo caso non era acqua da entrare ed immergerti, ma parole, centinaia di parole, migliaia di parole. Ti ritrovavi sommerso senza possibilità di scampo e senza un appiglio di salvezza. Venivi sballonzolato da un pettegolezzo all'altro e l'unico modo per salvarsi era cercare di respirare sopra il pelo dell'acqua e sperare che la corrente diminuisse,
aspettando il momento di chiudere quel maledetto rubinetto e vedere defluire lungo il vialetto Louise il marito. Per lui però, purtroppo, non vi era salvezza. Ora la sveglia continua a suonare senza sosta, come la voce di Louise, mentre le dita la sfiorano senza raggiungere quel rubinetto per farla cessare di parlare, per sentire quel silenzio dopo la tempesta. Michael comincia ad innervosirsi proprio come suo padre sul finire di quei pomeriggi. Con uno scatto del corpo di lato guadagna quella ventina di centimetri, ma la mano non si posa sul tasto di spegnimento. Arriva di potenza da palmo aperto sul lato, facendo spiccare il volo alla sveglia, che prima cade a terra da un paio di metri e poi continua la corsa fino ad impattare con il muro, lasciando pezzi di sé nel tragitto, come un aereo che tenta un atterraggio di fortuna a carrello chiuso. Il rumore della sveglia che si infrantuma fa sorridere Michael, dandogli un senso di sollievo e soddisfazione momentanea, prima che il cerchio alla testa lo riporti alla realtà.